E un altro giorno è andato via, e quando vi è in sera mi rintano nel mio non essere, cuvo solitario di sentimenti inespressi, cuvo apatico sospeso nel tempo, or dunque mi svesto di questa pesante armatura, corazza fragile e indistruttibile, compagna di questa futile lotta, compagna silenziosa che nulla potei contro, invisibili lance conficcate nel petto mio, materia onirica che colpisce al di là del solido metallo, penetrando dove protezioni non ci sono, e quando vi è in sera posso smettere, smettere con falsi sorrisi a pagamento, recita benevola ad un patimento, scarcerare l'infinito dolore, finirla con quest'inutile causa, questo blando processo che da sempre mi vede colpevole, condannato a nuovo, uguale giorno, e io, e io, e io andandomene, me ne andai senza più core alcuno e con una lacrima sul viso. Grazie! Grazie! Grazie a tutti.